gloria di vivaldi per noi italiani e forse per chi canta in coro è un repertorio anche troppo abusato ma in tutto il mondo ci invidiano questo grande compositore che ha una schiettezza nella struttura una semplicità e una facilità di risultato straordinaria qui una versione molto briosa con gardner e il monte verde choir salvevello potendo considerare un grande compositore anche noi italiani e non un compositore importante ma non tra gli importanti